La Vittoria sarà nostra! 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 Grazie a tutti! Ah, ah, ah! Il peggio prende il punto di controllo. Stai! Truppe in la artilleria! Artilleria! Feuer! Truppe in la artilleria! Truppe in la artilleria! Truppe in la artilleria! Truppe in la artilleria! C'è il tuo io! Mantenete le posizioni! Il pezzo deve prendere il controllo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.